oggi la serie di classifiche di Heavy Metal Even, iniziata il mese scorso, prosegue analizzando quali sono, secondo noi, i pezzi metal più catchy degli anni 90. Dopo la classifica delle canzoni metal più catchy uscite tra anni 70 e 80, se devi ancora recuperarla trovi il link qui sopra e in descrizione, in questo mese di ottobre passiamo al decennio successivo. Un decennio in cui il metal diventa molto più catturante di quanto sia stato in precedenza, quando con questo termine intendiamo ancora i criteri già usati nell'altra top 15, quelli che descrivono un pezzo facile da ascoltare e soprattutto da memorizzare, tanto da ritrovarsi a cantarlo di continuo dopo pochi ascolti. Di chi è il merito? Per buona parte l'escalation del power metal. Se negli anni 80 era solo una derivazione dell'heavy metal classico, è nel decennio successivo che il genere trova la sua propria via indipendente. La sua affermazione coincide anche con una deriva del genere verso la melodia. Se raggiungerà la maturità solo alla fine del decennio e poi ancora di più nel successivo, già negli anni 90 il genere era molto orecchiabile. Ovviamente in questa classifica non troverai solo pezzi power, ma anche tanto altro, tra cui qualche sicura sorpresa. Dopotutto, in ogni decennio di metal si può trovare qualcosa di catchy dove meno te lo aspetti. Ciò che invece non troverai qui saranno brani dei sottogeneri del calderone alternative metal, come il new, il rap, l'industrial. Non perché non abbiano prodotti pezzi catturanti, altro che se l'hanno fatto specie in quegli anni, né per semplice discriminazione, visto che noi questi generi li apprezziamo. È semplicemente una questione di classificazione. Considerando il genere qualcosa di diverso dal metal propriamente detto, abbiamo deciso di escluderlo. Ma come per l'hard rock anni 80, in futuro abbiamo intenzione di realizzare una classifica tutta dedicata a questi generi. Un'altra cosa che non troverai inoltre sono band già presenti nella scorsa classifica. Anche se sappiamo bene che tanti gruppi hanno pubblicato musica di qualità nell'arco di più decenni, abbiamo preferito escluderli per dare più spazio ad altre band che altrimenti non ce l'avrebbero fatta. Detto questo, prima di scoprire quali pezzi abbiamo scelto per la top 15, come al solito un avviso. Se hai fretta o non hai voglia di seguire passo per passo la classifica, puoi trovare già pronte le 15 canzoni della playlist accessoria a questo video. La trovi qui in alto a destra, in descrizione e anche alla fine del video. Detto questo, entriamo pure nel vivo della disamina. Al 15° posto abbiamo scelto i Fates Warning e la loro Pale Fire. Può il progressive metal essere catchy? La risposta è sì, come la band di Jim Matthews dimostra appieno qui. E lo fa senza rinunciare alle sue caratteristiche tipiche. Se si presta attenzione, il ritornello si rivela in 7 quarti. Questo però non limita né la capacità di emozionare tipica del prog, né quella di catturare. Difficile trovare una canzone capace di farlo allo stesso modo, almeno nella versione più pura e tecnica del genere. Già nella penultima delle nostre 15 posizioni, il power è di casa con I Can degli Helloween. Le zucche di Amburgo il genere l'hanno inventato e hanno prodotto tonnellate di brani catturanti in carriera. Difficile dire qual è il più catchy in assoluto, ma di sicuro questo è uno di quelli che si lascia ricordare meglio, tra l'impostazione ossessiva del ritornello, la sua positività e la sua melodia azzeccata. Insomma, dopo essere rimasto fuori per un pelo dalla classifica degli anni 80, qui il gruppo tedesco non poteva mancare. In 13ª posizione ecco una canzone che sorprenderà almeno alcuni. Parliamo dei Dissection e di Where Dead Angels Lie. Difficilissimo trovare qualcosa di altrettanto musicale e di altrettanto elegante nel black metal. Impressiona anche per questo, oltre che per le tante melodie e riff memorabili che si lasciano gustare anche grazie al ritmo lento. Certo, forse se non ami il black metal potresti non trovarla così catchy. Se però questo genere ti piace, ti si marchierà a fuoco dentro sin dal primo ascolto. Anche il 12° posto potrebbe essere inaspettato. Lo occupa Stone the Crow dei Down. Dalle melodie semi-folk della precedente a quelle sudiste e bluesy della super band americana, il risultato non cambia. Anche stavolta abbiamo armonie ricordabili, riff incisivi e soprattutto un ritornellone maschio. Non sarà catchy nel senso più melodico del termine, ma ciò non gli impedisce di stamparsi in mente con gran facilità. Se qualcuno può dubitare delle scorse posizioni, la 11 metterà di sicuro tutti d'accordo. Parliamo di Enter Sandman dei Metallica. È probabilmente la canzone metal più famosa di sempre e il motivo della sua celebrità è ovvio, la facilità con cui ci si ritrova a cantarla.
Visto il milione di volte che chiunque l'ha sentita nella propria vita, è inutile dire altro su questa canzone irresistibile, che pure secondo noi non è la più catchy in assoluto uscita negli anni 90. Entrando nella top 10, torniamo in Svezia con So You Drown dei Katatonia. Forse The School Rage Once non è un album per tutti, ma ha comunque dei momenti che ti rimangono dentro per malinconia e melodia, come proprio questo. Impossibile, anche solo dopo un ascolto, non ritrovarsi a cantare il ritornello. Ti si imprime in testa con tanta facilità che poi è arduo scrollarselo di dosso, specie se sei di mood triste. Ma anche se non lo sei, il gothic metal della band svedese riesce comunque a toccarti dentro, almeno se non sei fatto di pietra. Rimaniamo in Scandinavia anche per la nona posizione, dove si trova Moonshield degli In Flames. Per la band di Gothenburg vale lo stesso discorso dei Dissection. Se ami il genere, non puoi che trovarti catapultato in brevissimo tempo all'interno delle sue incredibili melodie. E forse anche se non lo ami, per essere death metal è così melodico, così delizioso, così ricercato che è difficile non lasciarsi trasportare. Non sarà un catchy classico, ma è stato impossibile non citare questa canzone nella classifica. Se finora la top 15 è stata variegata, dall'ottava in poi diventa quasi un monologo power metal. Comincia da Carry On degli Angra, una scelta un po' particolare, e non solo per le influenze prog, in un momento in cui il genere ancora doveva espandersi appieno, specie in unione col power. Soprattutto c'è il fatto che a differenza delle altre, cantare seguendo, bene, la linea vocale di Andre Matheus è qualcosa per pochissimi. Questo però non significa che uno non ci provi comunque. Nonostante tutto, la sua capacità di marchiarsi in mente rimane elevatissima, tanto che forse meritava una posizione anche più in alto. Anche la settima potrebbe non essere ciò che ci si aspetta. Parliamo di Forever Free degli Stratovarius. In realtà è un po' strana come canzone, almeno rispetto alle altre dello stesso genere presenti qui. Le strofe più che catchy sono quasi dissonanti, ma risultano funzionali ad accumulare tensione prima dei ritornelli, gloriosi e liberatori, oltre che ricordabili all'istante. Il risultato? Uno dei pezzi più memorabili della band finlandese, in tutti i sensi. Sempre di power metal europeo, ma di un altro tipo, parliamo per la sesta piazza, dove si trova Rebellion, The Clans Are Marching dei Grave Digger. Stavolta, accanto al suddetto genere, ci sono anche dei componenti heavy e soprattutto epic. Anch'esse però contribuiscono con forza alla resa del brano e soprattutto del suo ritornello, battagliero e corale. Sarà anche semplice, ma sin dai primi secondi, senza neppure la musica alle sue spalle, colpisce che è una meraviglia e si scava il suo piccolo posto nel tuo cuore. Al quinto posto, a spezzare il dominio del power metal, arriva Another Rainy Night Without You dei Queensryche. L'avvio degli anni 90 è stata l'inizio della fine per tanti grandi band del decennio precedente, ma questo non significava che non uscisse musica ispirata. Empire della band americana ne è un esempio. Col suo metal commerciale ma elegante e ben pensato venato di prog, risulta di alto livello, come del resto questa canzone, che non è solo valida. Col suo gusto pop risulta anche catchy ai massimi termini. Ai piedi di un podio tutto dominato dal power metal si piazza un brano che colpisce in maniera totalmente diversa, Walk dei Pantera. Forse come scelta è anche banale, ma è anche vero che è impossibile non farsi coinvolgere da questa canzone, sin dalle prime note del riff, che si ripete tanto ossessivo quanto di incredibile efficacia. Se poi ci mettiamo anche il cantabilissimo ritornello, il piatto è servito. Non sarà il tipico catchy, ma rientra a meraviglia nei nostri criteri. Siamo ormai arrivate alle magnifiche 3. Per la terza posizione abbiamo scelto i Rage e la loro Enough is Enough. Una traccia che non stupisce solo per la nonchalance estrema con cui ti si pianta nel cervello, ma anche per la sua spinta modernità. Dopotutto è uscita nel 1992, quando il power era ancora quello speed e duro delle origini. Quest'anima si sente anche qui, specie nelle strofe, ma è unita a una molto più moderna, che cerca di catturare in maniera consapevole, qualcosa che il genere vedrà sviluppato appieno solo alla fine del decennio. Un'altra ragione per ritenere la band di P.V. Wagner tanto notevole quanto sottovalutata. Rimaniamo in Germania anche per la medaglia d'argento. L'abbiamo assegnata a Send Me a Sign dei Gamma Ray. Anche la band di Kay Hansen, come i fratelli maggiori Halloween, nella carriera hanno abbondato di pezzi melodici e cantabili con facilità estrema, ma questo li batte tutti.
Con un ritornello zuccheroso e una struttura semplicissima da seguire, è davvero un gioiellino di pura energia catturante, che merita un posto anche così in alto. Nella classifica finora è stato difficile stabilire le varie posizioni, vista la grandissima quantità di band meritevoli. Tuttavia, per la prima non abbiamo mai avuto grossi dubbi. Per noi era inevitabile che il gradino più alto del podio fosse conquistato da Full Moon dei Sonata Arctica. Tra i pezzi metal più catchy di sempre, forse addirittura il più catchy di tutti i tempi, si muove su una formula tanto semplice quanto geniale, con una struttura già molto soddisfacente, espressiva e ritornelli con l'alternanza voce-coro davvero deliziosi. Certo, forse chi preferisce il power più duro potrebbe trovarla indigesta, quasi al limite del diabete per tutto lo zucchero che contiene. Ma se non hai problemi con questo genere di cose, impossibile che non sia amore a prima vista. Anzi, al primo ascolto. E anche per stavolta è tutto. Sei d'accordo su questi brani o ce ne sono altri che avresti incluso? Faccelo sapere qui sotto nei commenti. E comunque, se la top ti è piaciuta, ti invitiamo a mettere il like, a condividerla e ascoltare la playlist dedicata che trovi in descrizione o alla fine del video. Iscriviti al nostro canale e clicca sulla campanella degli avvisi per rimanere sempre aggiornato. Puoi inoltre venirci a trovare su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi i link sempre qua sotto. Ci vediamo la prossima volta.